Dov'è Jervis? Lo conosce, è uno spirito ribelle, starà vagando da solo nella giungla. Non dovevamo separarci, è troppo pericoloso. E allora perché abbiamo lasciato i marinai sulla barca? È più prudente sbarcare in pochi, non voglio che i piccoli si sentano minacciati. Ah, la smetta di chiamarli piccoli, ormai saranno cresciuti. Spero che riusciate a capirmi! Non sono venuto a farvi del male! E questo? Una maschera subacquea. Qualche sventurato è già venuto sull'isola. E recentemente la maschera è nuova. Perché qualcuno venuto a nuoto avrebbe abbandonato qui la sua attrezzatura? Forse non è ripartito. Questa spedizione è un fallimento. Qualcuno ha già avuto contatti con loro. Raggruppi gli altri, si torna indietro. Tornate tutti alla base della cascata. Brewster, Jervis, Brewster, dove siete? Non posso venire a cercarvi uno per uno. Dove siete? Venite fuori. Non uccidono! Ce l'ho io il fucile, vedete? Solo Perkins ne ha un altro uguale a questo. Ma non vi farà del male. Ci sono anche quei pazzi che hai visto in tribunale, figliolo. Non fidatevi di loro. Se volete un consiglio, non mostratevi, avete capito? Non fatevi vedere, state nascosti. Fra un paio d'ore sarà scuro. Torneranno indietro. E non vi cercherà più nessuno. Che cosa spera di fare? Boicottare la nostra spedizione? Come può schierarsi contro la razza umana? Lasciatela in pace. Non saremmo neanche dovuti venire. Che speravate? Corra! Corra se vuole salvarsi la vita! Correte tutti quanti! Correte! Ve l'avevo detto di lasciarla in pace! Vi avevo avvertito! Correte! Farete tutti la fine che ha fatto lui! Gli è costata cara la sua pazzia! I tranquillanti non l'hanno salvato! Perkins, aiuto! Che cosa aspetta? Spari! Spari! Jervis! Brewster è morto! L'hanno presa alla cascata! E hanno impiccato Swenson! Porti via la ragazza, mi occupo io di lui. Presto, andate! Forza! Va bene, d'accordo. Non so se tu sia mio figlio. Rispondimi se puoi. Guardate, sto gettando il fucile! Non vogliamo farvi del male! Presto! Ha buttato il fucile! È impazzito, Jervis! L'ha legato? Sì. Morrel doveva restare vicina a noi. Era arrogante, ma non meritava quella fine. Capitano! Capitano! C'è qualcuno a bordo? Capitano!
piedi! Si allontani più che può, torni a terra! E adesso spronatemi pure, se volete! Ho fatto quello che potevo per voi! Avanti, maledetti, fatevi sotto! Avanti! Non so governare questa barca. Senza le vele bisognerà accendere i motori. Che intenzioni avete? Che cosa... Gli scienziati che avete ucciso avevano intenzione di portar via uno di voi. Non si attendevano un imbarco spontaneo. Stavano seduti laggiù e cantavano Speed, bloody boat, like a bird, on the wind, or with the sail. Tell to the lad who's born to be king of the sea, the sky. Questo è un neonato. Uno di voi ha avuto un figlio. Perkins! Perkins! Jarvis! Non lasciarmi qui! Con quel maledetto di tuo figlio! Mi hai abbandonato, bastardo! Tu sei mio figlio, lo so, tu sei... Sei quello che era in tribunale, è vero? Quella creatura è tua. Potete riprodurvi a 5 anni. Questo significa che sono diventato nonno. Se seguiamo questa rotta dovremo raggiungere la Florida. È lì che vuoi andare? Perché non vuoi che butti in mare questi cadaveri? E dov'è il corpo del capitano? Eh? Questo non è il capitano. Dov'è? L'avete ucciso, l'avete spogliato. Che altro gli avete fatto? Stai cercando di dirmi qualcosa? Cosa stai cercando di farmi capire? Mio Dio. Mi sento come una ragosta nella vasca dei pesci di un ristorante. Ma perché vuoi andare in Florida? Potrei portarti a Cuba. Castro saprà cosa fare di voi. Mi metterà a tagliare la canna da zucchero. Sta zitto! Come sarebbe a dire sta zitto? Cosa? Tu sapevi quello che avrei detto prima che lo dicessi e quindi mi hai risposto sta zitto. È così? Eh? Che cosa fai vedere la mappa? D'accordo. Qui c'è la costa della Florida. Indicami il punto in cui vorresti andare. Cap Vale. Ma come diavolo fai a sapere di Cap Vale? Tu sai che lei sta lì, è così?